Il fumo per le scale, le fiamme, lo spavento per una situazione inusuale. Alle prime luci dell'alba di sabato 18 ottobre i vicini di casa di Elidiano Vidoni, 77enne che vive da solo all'interno di un'abitazione del civico 48 di via Valli del Natisone a Civitale, località San Guarzo, hanno lanciato l'allarme per una situazione che non prometteva nulla di buono. Infatti il pensionato si era addormentato con una sigaretta accesa sulla sua poltrona preferita di colore giallo, che aveva preso fuoco, coinvolgendo anche altri suppellettili della casa. Tempestivo l'intervento dei vigili del fuoco volontari di Cividale del Friuli insieme al personale della Sores. I primi hanno tirato fuori dall'abitazione il 77enne, che aveva inalato parecchio fumo e consegnato proprio ai sanitari che lo hanno portato all'ospedale di Udine, non in pericolo di vita. Il signore, che abitava appunto da solo, e per questo ci è voluto l'allarme da parte dei vicini, con i pompieri che hanno presto circoscritto e domato il principio di incendio, mettendo in sicurezza l'area. Al nostro arrivo in via Valli del Natisone la zona era chiusa, con poltrona gialla e suppellettili fuori casa recintati in attesa di essere smaltiti successivamente. Negli altri abitanti della corte interna è rimasto solo un po' di spavento, ma per fortuna nessun danno importante alle rispettive abitazioni. C'era tanto fumo e sì, c'era una destra e poi sono stati chiamati soccorsi. Ma voi avete avuto problemi? No. Per ora è stato invece dichiarato inagibile l'appartamento di Elidiano Vidoni, sito al piano terra, con gli scuretti sbarrati dai quali, nonostante tutto, usciva ancora una pesante puzza di bruciato. Il bilancio è stato contenuto in termini di danni alle persone, per fortuna, mentre restano da quantificare quelli all'abitazione, dove il pensionato spera di poter tornare a vivere a breve con una preziosa lezione imparata sul pericolo di fumare all'interno della propria abitazione.